secondo classificato Nevio Spadoni a raggiungermi. Nevio Spadoni scrive nel dialetto romagnolo delle Ville Unite dell'area di Ravenna. Nato a San Pietro in Vincoli nel 49, vive dal 1984 a Ravenna, dove ha insegnato filosofia nelle scuole superiori. Le sue poesie sono comprese in diverse antologie italiane e straniere tradotte in varie lingue. Vincitore dei più prestigiosi premi di poesia, tra i quali il Boncellino, il Lanciano, il Tratti Poetry Prize, il Gozzano, Salva la tua lingua locale, il premio internazionale Via Francigena, il premio Aldo Spallicci. Ha pubblicato le antologie Le radici e il sogno, poeti dialettali del secondo Novecento, in concuratela con Luciano Benini Sforza, con Moby Dick di Faenza nel 96, ed Un sangue più vivo, poeti romagnoli del Novecento, con Gianfranco Lauretano, a Cesena, il Vicolo 2013. Nel 2017 con la casa editrice Il Ponte Vecchio di Cesena ha raccolto tutte le sue opere poetiche fino ad allora pubblicate, editate, nel volume Poesie 1985-2017, premio speciale della giuria Salva la tua lingua locale 2018. Nel 2019 esce il volume Tutto il teatro, è autore di pièce teatrali in dialetto, raccolta di tutte le sue opere teatrali, pubblicato anche in questo caso dal Ponte Vecchio di Cesena. Le sue pièce teatrali sono state rappresentate in tutti i continenti, negli Stati Uniti e ovunque. Il più grande poeta romagnolo vivente, in dialetto, uno dei massimi poeti dialettali italiani in circolazione. Non muore il cuore degli uomini perché continua a battere in quelli che verranno. C'è questo passaggio di testimone che la poesia ha l'orgoglio di rappresentare e di indicare, di una continuità di memoria, di cultura, di DNA che continua tra le persone. Ma alla fine della fiera che cos'è la poesia? Noi più o meno come generazioni siamo tutti stati educati anche attraverso l'immagine cinematografica. Siamo tutti cresciuti, la nostra infanzia e la nostra giovinezza. La sversa da tre pos na lona si timbrana. Non so perché, ma questo rumore d'arzat un metinesser e come lì ad ondle in un son clefata d'acqua. Il pane della pace. Non muore il cuore degli uomini, perché continua a battere in quelli che verranno, nelle parole succhiate e collate dalla mamma, in quei gesti che come orazioni furano il silenzio garbato del cielo. Diresti che si accende così la vita, fatta di volti, di ombre che si divincolano nel paretario del mondo, che cercano il pane della pace. Forse un bel giorno ritorneranno ancora le api al favo, dallo sparviero più libere le rondini. E per la pes, un mur e cordisce, che luta batter in qui che jevnirà, in calparual ti tiedi dalla mamma, e in tied che come orasioi fora e set garbea de sil. Dires che la sapea c'è la vita, che le è fatta ad fas, ad ombar che sgavetla in te paratai de mond, che cerca e poi la pes. Forse un bel dè al tornerà la bresa lievi ancora dai sparavir più lebri al rondanan. Le carovane. A occhi chiusi su questa ottomana disfatta non passa nessuna carovana oggi.
e i pensieri, oh i pensieri, sapessi l'acerbo che ti lasciano in bocca, con le parole che da ragazzo ti sussurravo negli orecchi al cinema, e lì passavano davvero le carovane, il fumo di un treno, dove sopra c'eravamo anche noi, un viaggio che non ci ha portati da nessuna parte. Al caruan, a occia srei, in statumena sfata, un passencione a caruana in cu, e i pensier, oh, i pensier, saves, eser chi ti lascia in bocca, un al parual che da bordella geva in tagliureccia e cino, e a lei al passivo del bovo al caruan, ai fondo un treno, indo che sora ai semanacanò un vias con saportea da inciona aperta. E ora legge questo testo il professor Massara. Traduce in inglese. Questi sono pentametri. The caravans. Eyes shut on this pent Ottoman. No caravan goes by. And thoughts, oh thoughts, you know, the bitter they leave in your mouth with the words I whispered at your ear, in your ear at the movies, when you were a boy. And there, yes, caravans indeed were going in the smoke of a train, where we were to a trip that led us nowhere. Grazie a tutti, grazie al traduttore e alla lettrice, grazie, e a Manuel Cohen. Hai avuto questo splendido dono da Massara e grazie a Spadoni per essere qui. Spadoni ha appena ricevuto un importante premio alla carriera per la sua poesia in Abruzzo, nella città di Guardiacrele.